Si riparte Baldi Finucci Franci Guerrini Martini Baldi Bari Baracciali Braglia Barocci Cimbaldi Finucci Franci Gagliardi Guerrini Martini Martini Piera Ciri Rubioli Turchi Turchi Brogi Ceccarini Bari Valeri Franci Gagliardi Gagliardi Guerrini Gagliardi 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 Martini Martini Gagliardi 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 Turchi Ecco, però che sembrano? Tutte e due. Ah, perché poi si è al dottore. Ecco, adesso è da un rosso, il seno. Avere perché il fatto, l'importante è che lo veda. Bari. Uncettiva. Il ribaldi l'avete scelare anche per vedere. Quindi ribaldi Bari. Barzotti. Borghi. Braglia. Ve lo ho seguito. Procciano. Ci imballi. E tu non ci ha capito niente. Finucci. Ve lo ho seguito. Sì, sì, anche io sono cinque. Va bene. Questo non è valida. Perché se ho quattro. Io sono cinque. No, no, no. Questa non è valida. Bocci Vanna. Bocci Diva. Guerrini Silvano. Bocci Vanna. Te controlla la sua politica. Allora, vedete, appena la carta ha finito uno, se ne ha più amato. Ci si fa raccontare la prima. Ci sono divisi le cinque e questo è il più grande dieci. C'è una linea che si fa raccontare la prima. Ci si fa raccontare la prima. Ma lì che è qui. Non è che si fa. Non è che si fa raccontare la prima. Non è che si fa raccontare la prima. Quindi voi quando filmate avete filmato anche la nota. Sì, sì. Ok. Allora, ora si può cominciare. Però bisogna, se si può fare contemporaneamente, bisogna stare un po' di distanti. Allora, ci vuole un lettore barra elettrice delle schede 1x1 e due segnatori per ogni, cioè, due per i candidati al Consiglio e due per il coso. Quindi, se si vedono quei fogli, si perdono la legge di 1, non lo leggi quella di Sene, no? Questi non le dovrebbero essere due, due pochi esatti. Due pochi esatti, anche se non le ha. Di tutti i candidati, solo due pochi esatti. Il fatto si finisce una foto. 26 aprile, 2015, perché? Non l'altro sbagliato. Allora, l'altro sbagliato. Non l'altro sbagliato. Non l'altro sbagliato, non l'altro sbagliato. Non l'altro sbagliato, non l'altro sbagliato. Votanti, advocate. Votanti,ensing into 322. se l'ha messo anche uno nuovo, ha visto? Ho visto che ce l'ha chiesto a mano bellissima questa inquadratura Mentre voi, accomodate la segna C'è da dividere, le scherche, i candidati, il consiglio Ora voi se avete finito, venite di qua Non ce l'è più Si dà inizio allo sfoglio Se era una scheda sola, uno si faceva da capo E leggeva di 6-2-2 6-2-2 conviene le tieni distanti Perché se no la voce, se siete vicini, ci date noi E ora ci si dà da faccio Inizialo sfoglio Perché ora i candidati, per piacere, ci diano solo qualche informazione di cosa Però ora, tra le cose delicate I candidati si allontanino dal Dal seggio Allora, le sedi La stampa dà lontano La stampa dà qua giù Ma se non lo fa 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 Mai Si è stabilito i numeri? Per me sono 106 Sì Sì Ma che torna? Allora, il 28 e il 327 Sì Sì La stampa dà E se vai questo Perché questo Bisogna essere sicuri Ma te sei sicuri Anche a un quarto No, no Perché guarda Qui c'è No Questa Ma questa c'era Capito La minoria C'era Però non l'ha pagato E allora lui L'ha pagato Ma questi figli Non erano line Ecco questi Vecco Il pallino Puramente 324 più 3 Sì Bene 326 Quindi ritorna Allora Perché è importante Sare anche Ma che gli hanno votato Sì Io ho pagato Il conto globale Ho bisogno Sarebbe Esattamente Perché Dentro C'è Quelli Hanno votato 62 67 E qui non 62 Non sono Ah E 77 Sì Sì Allora Sì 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 La signora ha votato. Un sorriso per la stampa. E' convinta? Sì. S'ha fatta? Sì. Sì. Dopo ne verrà più. Sì, che quasi tutti sono stati a votare. Sì. Eh. Questo è la capina. Questa è la capina? In attesa delle conclusioni delle elezioni 2018 per il rinnovo del Consiglio della lunga gioventù, è vero o no? Presso il teatro della lunga gioventù, come potete vedere in presidenza del Consiglio della lunga gioventù. Ma questo signore è conosciuto al seggio? Ma questo signore è conosciuto al seggio? No, qua, per due. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Questo signore. Quindi lo portavo qui. Poi, grazie per diego. Grazie per diego. Questo è ben segnato. Sì, si sono segnati. È scritto, è scritto, è scritto. Qui naturalmente c'è già? Dottor Delini di Mauro, il Boschi Ilio e il Rocucci Lucia. Dottor Delini di Mauro, il Boschi Ilio e il Roncucci Lucia. Dottor Delini di Mauro, il Boschi Ilio e il Roncucci Lucia. Dottor Delini di Mauro. Sala, sta ventina di pezzoni, è sala. La musica va, la musica va, aveva bello il votato, Marcella, Luiz, guarda non so se c'è Guglione Duarte, che mi spiegherò a favore, arrivederci, ciao, se qui per noi è poco, Guglione Duarte, guardaci, se no lo aggiungete in fondo. Bruna Bari, vai avanti, Dio si guarda, vai, Bruna Bari, svelta Bruna, mi finisce i file, mi finisce i file, svelta Bruna, mi finisce i file, svelta Bruna, mi finisce i file. Campagnosa, Dio, vai, Bruna, svelta Bruna, svelta Bruna, ha votato, Bruna Bari ha votato, Bari, brava, brava, ma lo ha pensato a uno fra cinquanta. Bravi, grazie. Pazio, guarda, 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 guarda. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. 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 Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. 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 Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. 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 Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, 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 Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia, Gia. Gia, Gia. Gia, Gia, Gia.